Quella fu l'ultima volta che Denise mi vide. Ho scelto questo passaggio di vita di Lea, o forse dovrei dire questo passaggio mancato della vita di Lea. Mi ha colpito nel profondo, mi ha toccata. Io sono davvero tanto legata alla mia mamma, così come Denise era legata alla sua bellissima Lea. Ho provato e riprovato ad immedesimarmi in Denise. Ho provato a pensare a ciò che lei stessa potesse aver provato quando ebbe quella notizia. La sua mamma se n'era andata, qualcuno aveva deciso di portargliela via e non restituirgliela mai più. Ciò che sento dentro al solo pensiero è dolore e rabbia, ma questi non sono nemmeno lontanamente paragonabili al dolore e alla rabbia di sua figlia Denise. Un ultimo incontro, il 24 novembre 2009. Probabilmente quel giorno io giocavo con le bambole o sorridevo, mentre la vita di una donna, di una madre amata, era finita. Finita in un modo orrendo, per ragioni completamente sbagliate e disumane. Se avessi la possibilità di incontrare Denise, l'abbraccerei, le confiderei di essere profondamente grata e orgogliosa di quello che ha fatto per la sua mamma, perché io avrei fatto le stesse cose, avrei protetto la mia mamma ad ogni costo. Abbraccerei anche Lea in un abbraccio di compassione. Ora vorrei rivolgermi a Denise. Non c'è nulla che tu avresti potuto evitare o cambiare. Le persone malvagie nascono dannate e muoiono dannate. Sii fiera e orgogliosa di te stessa. Tua madre Lea lo sarebbe davvero. Non so se sono riuscita ad esprimere bene i miei sentimenti, perché questo è un argomento che mi turba molto. L'amore tra una mamma e la sua bambina è qualcosa di talmente forte che, anche se queste un giorno non saranno più l'una a fianco dell'altra, il loro amore resterà vivo e forte sempre. Quindi grazie Lea e grazie Denise per averci fatto riflettere sull'importanza della vita e dell'amore. Se Lea avesse potuto scrivere prima di morire, direbbe molto probabilmente così. E non desiderare mai che una spugna cancelli il passato, perché non esistono solventi per il dolore. Puoi solo attraversarlo e capovolgerlo. E cerca di salvare tutto ciò che è amore. Non sentirti mai sola. Io ci sarò sempre accanto a te. E mi troverai e sentirai la mia voce se la cerchi dentro e ogni volta che guardi il mare. E solo se tu un giorno avrai capito e se mi avrai perdonato, allora sì, Denise, che dovunque io sarò, io avrò vinto.